Matteo Pedretti, Wood 24.1, Italian Boots Games, categoria Experience. In mastio. Mastio. 16, Barbies Box Jump, 16, In mastio quando vuole. Ci sei? Sì, vai. 10 secondi, 9, 8, 7. Ti ricordo che hai 16 Barbies Box Jump Over. 3, 2, 1, go. Calmo, 2, Calmo Matteo, ti ricordo che lo score sono 3, i dumbbell. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, Bella questa. 11, 12, Tocca bene petto a terra, Matteo. 12, 15, 16, max, 1, 2, bene le teste, bravo, 3, bene, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 1 minuto e 28 sono passati. 30 secondi adesso. 20, bravissimo, Stai andando a bomba, Matteo. 22, 23, 24, 25, Stai andando a bomba, 15 secondi. 26, 27, 28, 10 adesso. 29, 7 secondi. 31, 5, 4, 3, 2, 1. Stop. 33, Merda, 33. Oh. bravissimo, Calmo, riprendite. 5, bravissimo, poi ce n'hai 30, 30 di questi. La magnesite la metti? La magnesite la metti. Respira profondo, stai tranquillo. Stai tranquillo. Che animale. bravissimo. 30 secondi adesso, Matteo. Stesso esercizio. 30 di questi e max rep box. Quindi qui gestiscite un po' di più, non li fate ignoranza come adesso. Respira, poi lì spingi. C'hai 16 secondi, 15 secondi adesso. Respira profondo adesso. 9 secondi, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Ricorda di respirare, mantieni la calma qui, 9, 10, 11, Sono 30. 12, 13, 14, 15, metà, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, Ok, 8 Matteo. 23, Bene. 24, 25, 26, 27, 28, Altre due, è passato un minuto. 29, 30, ok. Go, go. Ok. Tocca bene petto a terra, Matteo. 2, vicino ai piedi, 3, 4, 5, 6, 7,
30 secondi Matteo. 10 11 20 secondi Matteo. 12 Dai Matteo, 15 secondi, dai. 13 14 10 secondi, lo fai un altro ancora. 15 Dai, 5 secondi. 16 Stop Matteo. Bravissimo. 2. Dai, Matte. Respira, stai calmo. Quanti ne hai fatti? Ha fatti 16. Sei un animale. Sei una bestia. Adesso parti dal pro. 20 calorie. Quanto lo metti il dumper? Così? 7-8? No, bene così. 7, Respira, mancano 30 secondi. 20 calorie. Posizionate. Poi c'hai Devil Press Max Rep, ti ricordi? Quindi qui trova vocata costante, non spara sui 2000. 20 secondi. Respira profondo, calmati. Mamma mia quanto sei abbinato. 10 secondi Matteo. Forza Matte. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Andiamo. Come va? Iniziato adesso il terzo giro. Questo è le calorie. No, calma Matteo, non è qui Va bene anche 1500 se ce la fai, se no anche meno. Ok? Benissimo, 33. Va bene. Calma, va bene. Dopo, tenitelo per dopo. Dai, non te devi fermare. 4 rep ormai. 6, 20. Dai, vai. Accelerazione tutt'altro, Max, tocca col petto a terra. Ok. 1 2 3 Bene, petto a terra, Matteo. 4, petto a terra. 5 Mancano 40 secondi, Matteo. 6 non cambia braccio. 7 8 Mancano 25 secondi, Matteo. 9, dai. 10. Ok, usala anche in quel modo. bravo. Usa il respiro. Usala anche in quel 11. modo, va bene, Matteo. 10 secondi adesso, Dai, altri Dai, due. Uno, dai, 12. un altro lo fai, Matteo. 5 secondi. 4, 3, 2, va bene. Oh, dopo riparti da qua, ce l'hai 12. Usa l'H. Ok? Spia Andiamo lo stop. Usa l'anca, e non cambia braccio. 50 secondi. L'hai combinato lì? Non l'ho visto. Ha fatto il coso. Ma l'ha fatti due con lo stesso braccio? No, ha fatto il partis e poi ha cambiato il braccio. Vabbè, uguale. L'importante è che non ha fatti due con lo stesso braccio. Ah, Penso, ok. spero. Però non lo so, Vabbè, è sempre una ripetizione, Beh, ci penso. Silenzio. Senti che bella canzone, ti piace? 15 secondi. Ce n'hai 12, ti ricordo che ne hai 12. Strappiamo sta maglietta. 8 secondi. 5, 4, 3, 2, 1, go! Qui 12, Matteo. 1. 2. Usa l'anca, Matteo, sul vogatore che devi spingere. Matteo, Alessandro, il vogatore. 4. Aria. Fuori. 5. Aria. Fuori. 6, metà. 7. 8.
Dai, altri 2 Matteo, sono passati 40 secondi, sta andando a bomba. 11. Tu, vocatore, su. Quanto manca? 1 minuto adesso, Matteo. Adesso li devi fare, adesso quel 1700 lo voglio vedere. Bene. Questo è un animale. Rilassato un pranico, Matteo. 45 secondi, Matteo. Sempre in campo. 35 secondi, Matteo. Ma tieni fino alla fine questo ritmo. 1000 calorie, cazzo fai? Dai! Tempo! 20 secondi adesso. Dai, non devi mollare, non devi mollare. Non mollare, cazzo! 15 secondi adesso, Matteo. Stai andando a bomba. Dai, tira! Dai, non mollare, 10 secondi, tutta. All out. Bene. 3, 2, 1. Non sento bene. Questo tienila perché questo è buono. Gli avambracci si fottono.